Vite al semaforo. Vite. Vite in attesa. Vite che non sanno dove andare. Vite che non sanno dove vivere. Vite che non si accorgono di non vivere. Vite che vagano in cerca di risposte. Vite che tornano da falsi paradisi. Vite che vogliono ritrovare la realtà. Vite al semaforo. Vite diverse. Vite. Vite che vanno. Vite che vengono. Vite che si rincorrono. Vite sconosciute che si cercano. Vite che hanno sprecato il loro tempo. Vite che vogliono vivere. Vite che soffrono. Vite spezzate. Vite mai nate. Vite.